Qui il TG di Canale 7 Qui la New York per il TG di Canale 7 Il mese scorso la T-Zero e i servizi di emergenza hanno distrutto un nascondiglio delle bande Angel Hates, una delle zone più tormentate della città, era diventata un campo di battaglia per gli attacchi a polizia e civili La T-Zero è intervenuta in fretta e ha respinto i criminali Ora Canale 7 vi propone uno sconvolgente servizio sulla Shift It Le bande organizzate, che all'inizio sembravano gruppi anarchici, sono ormai riconosciute come unità terroristiche che mirano a seminare il caos in città Tutti i dipendenti della Shift It sono stati addestrati per attendere il segnale dell'attacco La Shift It erano cellule terroristiche in città Il loro obiettivo era dare la città alle fiamme e far pagare all'America la sua arroganza e brutalità verso altri paesi del mondo Il presidente Aman Kang e molti dipendenti sono tuttora introvabili Secondo alcune fonti è in preparazione un feroce attacco finale Pare che la Shift It abbia nascosto delle armi di distruzione di massa nel cuore della nostra città La polizia invita a mantenere la calma Ultima ora, gli agenti hanno scoperto la base segreta dei terroristi della Shift It La T-Zero è stata la prima ad arrivare Per ora sappiamo solo che è una stazione della metropolitana abbandonata nella zona est Fra poco vi aggiorneremo sugli sviluppi Qui Canale 7, primi a darvi le notizie Muovi il culo Sì, ok Mason, finalmente li abbiamo trovati Sono nella stazione della metropolitana di McMillan Street Nick, voglio che tu vada laggiù a chiudere la faccenda È un'occasione d'oro Wolf, secondo me l'ADM si trova qui Il problema è che questo posto sembra una dannata fortezza Alcuni dei miei uomini sono già dentro Grazie, Sargento Ok, assumo il controllo operativo della zona Mason, mettiti in azione Qualcuno mi procura delle foto satellitari Mason, porta con te il pompiere Potrebbe esserti utile Buona fortuna Il tuo paese conta su di te Ehi, Mason, sono qui Facciamola finita Centrale, qui unità 15 Mi serve assistenza urgente Sono intrompolato dal fuoco del complesso Non mi resta molto tempo Qualcuno mi aiuti Presto Unità 15 Alt L'AT0 è vicina E mi raggiungerà presto Quando avrò finito con te Mi brucerò la farina Devi trovarmi in fretta Prima che venga raggiunto la media Ordine eseguito Guardi, fuori Quel fuoco Muori, Mason Va bene Vuoi anche tu? Dov'è lo spiro? Serve altro? Ordine eseguito Credevo che per me fosse finita Grazie Tieni, potrebbe servire Per restituirti il favore Ti aiuterò Andiamo a prendere l'ATM E fermiamo i bastati Venite qui Liberti Buttati a terra Buttati a terra Ho tutto, Mason Ti ammatterà A terra, sei da me Muori, Mason Buttalo via Muori, Mason Palli secchi A terra, sei in arresto A terra, sei in arresto Fuori, Mason Puoi morire Che male Aiuto Mi stanno sparando Mi stanno sparando Mezzo, sono in arrivo dei parametri Putati a terra Putati a terra Tu morirai Tu morirai A terra, sei in arresto Ok, proverò a difendere la zona Vai avanti Non possiamo raggiungere la torre elettrica Un cavo dell'alta tensione Che impedisce Usare la scala Puoi, Mason Per disattivare i generatori Puoi, Mason Sei tutto mi Mason Attento Non usare la scala Prima dobbiamo disattivare quelle strane macchine I bastanti stanno cercando di sovraccaricare i generatori Dobbiamo disattivare quegli strani con degli elettrici Fuori, Mason Mi piace guardarmi Affermativo Mi piace guardarmi Cercherà Facciamo bene Facciamo queste scatole Troviamole Ordine seguito Tu è arrivato nella tua zona Parli fuori Fuori, Mason Fuori, Mason Tu morirai Penso a prenderti Fatto Nel gioco Se avverrà la tua banca Se io ti zè Coprimi Ricarico Può vedere chi ha Venite qui Quando avrò finito con te Per tutta la nostra A terra Vengo a perderti Tu morirai Ehi, è qui Muori, Mason È là ciù Appello io Appello io Piacente, ora non posso Ottimo Ma non abbiamo ancora finito Cerchiamo altre scatole elettriche Ho tutto, Mason Ti ammasserò Guarda, Mason Io, Mason Quando avrò finito con te Ti bruciarò la famiglia Guarda Quando avrò finito con te Ok Ok Fatto Meno male che ci sei tu Occhi aperti Possono arrivare da qualsiasi parte È là ciù Fa gli ordini Non riesco a passare Sono bloccato Adesso potrai usare la scala Io resterò qua giù Buona fortuna, Nick Muori, Mason A terra, sei in arresto Coprimi Ricarico Muori, Mason Muori, Mason Occhio Meno Meno Siamo arrivati Sai lontano dai cacere Quando avrò Meno Meno Bomba